il Termilug si occupa di software libero. Per noi è il presente, ma per molti speriamo sia il futuro, che sia per un discorso, vogliamo dire, politico essenzialmente, sia per un discorso pratico. È bene che tutti abbiano accesso al software e possano liberamente copiarlo, usarlo nella maniera più semplice e gratuita possibile. Proprio per questo noi da quasi 10 anni ci occupiamo di diffondere questo sistema operativo in tutti i modi che ci vengono in mente, quindi attraverso conferenze come quella di oggi, attraverso riunioni periodiche che si tengono il mercoledì sera alla Siliera, attraverso corsi che organizziamo anche questi periodicamente su richiesta di chiunque può venire da noi, e noi organizziamo corsi proprio per la diffusione. Ringraziamo oggi per essere qui la PCT soprattutto, che ci ospita, delle persone di Marisa Gregori e di tutti i tecnici che sono stati a nostra disposizione e li ringraziamo. Ringraziamo Simone Guerra, l'assessore alla cultura, e Renato Bartolini, che è l'assessore alla gestione sia di questo posto sia di tutto ciò che riguarda l'informatica, il CED del comune, ovvero coloro che si occupano della rete del comune, perché uno degli scopi di oggi è far provare Linux praticamente. Infatti chiunque viene qui e naviga sui PC che avete alle vostre spalle, in corso d'opera per questo, userà un sistema messo a disposizione da noi, quindi Linux, contrariamente agli altri giorni della settimana in cui se uno viene si loga usando i sistemi del comune di Terni, in particolare della biblioteca. Ringraziamo inoltre il CESPAL che ci ha fornito supporto economico per quanto riguarda l'affitto di alcune attrezzature che ci servono, il buffet che ci sarà a Luna, qui siete tutti invitati. Prego, sì, Carletti, che è l'organizzatore, il materiale diciamo, del buffet. Benvenuti a tutti, cominciamo con il primo talk di Emanuele Petrucci. Ok, allora, quello di cui parlerò io oggi è l'introduzione a Genero Linux, il sistema operativo che oggi tutti avranno comunque sentito da qualche parte menzionare o visto, utilizzato, eccetera. E introduzione all'open source, che è il software libero. Vabbè, questo è il menu degli argomenti che affronteremo oggi. Quindi una presentazione, che cosa è Linux, dovrò per forza parlare di cosa è il software open source, quindi soggetti aperti, il software libero, perché Linux è strettamente interlacciato e collegato con Linux, con lo software libero. Perché Linux ha avuto successo? Quali nuovi modelli di business sono stati introdotti dall'avvento dell'open source? E vabbè, poi alla fine le conclusioni. Allora, presentazione. Io sono Emanuele Petrucci, lavoro da oltre 20 anni nel mondo informatico e da una dozzina d'anni sono riuscito nel mondo di Unix, tra cui non solo Linux ma anche VMX, qualcosa di Sun Solaris, HPX, quindi comunque ho avuto modo di affrontare Unix un po' in tutti gli aspetti e ho avuto possibilità fortunatamente di lavorare in grandi compagnie come Telecom, Team, multinazionale giapponese Aritsu e l'Agenzia Spaziale Europea, e questo mi ha aiutato in modo sicuramente di crescere professionalmente e di vedere ambienti professionali dove veramente c'è un impatto notevole con lo Unix, quindi conoscere sistemi realmente funzionanti, realmente grandi, dove lo Unix effettivamente ha una realtà importante, dove sicuramente non possiamo metterci sistemi operativi non Unix. Ok, vediamo che cos'è Linux.
del sistema macchina. Proiettore non è che sia questo granché. Allora, qui non si legge ma c'è scritto 1969. Questo Unix è il progenitore di tutti quanti gli Unix che esistono oggi. Da quello derivano tutti quanti, come vedete schematizzati qui, collegati in qualche modo, tutti gli Unix che oggi esistono. Unix sostanzialmente è nato nelle belle laboratories delle AT&T da personaggi come Rich Kernigan, Ken Thompson, che sono le persone che hanno dato una vita comunque all'informatica come lo facciamo oggi. Sono quelli che hanno sviluppato il linguaggio C, che hanno realizzato il primo sistema informatico praticamente intorno agli anni 60, si chiama Multics. Poi usciti da quel Multics, questi programmatori sono andati a creare questo Unix, che comunque già all'epoca, perché già stiamo parlando degli anni 60, stiamo parlando di sistemi che erano multiprocesso, quindi potevano elaborare processi paralleli, multiutente, quindi più utenti potevano collegarsi contemporaneamente, e sistemi che avevano comunque come base una sicurezza elevata, quindi erano stati studiati appositamente per essere sistemi sicuri, protetti, per avere un ambiente che potesse permettere uno sviluppo sicuro. Quindi è proprio Unix che nasce con le basi della sicurezza, del multitasking, del multi-user. Vabbè, senza che analizziamo tutti quanti, però vi metto in evidenza, ecco, Sun OS, che sono i sistemi del Sun Solaris, poi da pochissimi anni acquisiti da Oracle. Interessante, eccolo qui, IBM AX, che come vedete derivano comunque alla fine sempre dalle Unix originale. Tutt'oggi assolutamente in funzione, sistemi che vengono utilizzati in ambienti professionali come banche, come agenzie aerospaziali, come ambienti aerospaziali, quindi tutti ambienti dove la sicurezza, dove la stabilità, dove le performance sono assolutamente indispensabili. HPUX è un ambito che poi è stato sviluppato, che tutt'oggi esiste. Avendo lavorato per svariati anni in ambienti grandi, posso assicurare che Linux non è stato mai preso sotto gamba. È stato sempre osservato molto attentamente dalle aziende, fino a che oggi è diventato assolutamente una realtà utilizzatissima in tutti gli ambienti lavorativi professionali, in particolare enterprise. Perché? Perché dalla sua nascita del 91 si è avuta una crescita notevole, si è cresciuta in stabilità e poi sono caratteristiche che usiamo oggi. La cosa che volevo dirvi adesso in questo momento è che Linux sta sostituendo, ossia stanno scegliendo Linux per sostituire le soluzioni professionali come IBM AX, Sun Solaris, HPUX e così via, perché è gratis sostanzialmente, quindi c'è un abbattimento notevolissimo dei costi, è un sistema maturo, offre ormai la possibilità di gestire qualsiasi driver, anche delle macchine che costruite proprio da IBM, quindi dei libraries per esempio, o i bracci meccanizzati utilizzati per il tape o per la gestione dei dischi, che sono specifici, costruiti da IBM, costruiti da Solaris e così via. Quindi sono macchine che generalmente non troviamo in giro, sono state costruite appositamente da queste case e hanno costi elevatissimi. Allora, per parlare di Linux devo parlare anche di GNU, ossia di Richard Stallman. Richard Stallman è uno degli, assolutamente, possiamo chiamarlo scienziato assolutamente, nel suo genere è un guru dell'informatica che ha fatto storia, perché la sua mente eclettica dà vita effettivamente
a progetti importantissimi. In particolare nell'84 è nato il progetto GNU, che è un progetto di software libero e di collaborazione di massa. Quindi è un progetto dove le persone possono collaborare insieme e realizzare dei software, ma software liberi. E poi andiamo a vedere cosa significa libero nelle slide successive. Nel 91 Linus Torvalds ha creato invece il kernel Linux. Adesso nella mente di Richard Stallman c'era proprio l'idea di creare un sistema totalmente libero, quindi non solo programmi, accessori, ma anche un vero e proprio sistema operativo, che lui aveva già iniziato effettivamente aveva già iniziato a studiare, che si chiama GNU-HURD, e questo sistema non è stato mai portato a termine. Non è morto, anche se comunque non è assolutamente la sua priorità al giorno d'oggi. Per lui la cosa importante è che effettivamente potesse esistere un sistema operativo che possa dare la garanzia di libertà, quindi la garanzia che le persone possano avere un prodotto buono, ma nel contempo possono studiarlo, possono vederlo, possono analizzare le cose, quindi tutto quello che c'è poi dietro una filosofia vera e propria. Linus Torvalds invece è un ragazzo finlandese che negli anni 90 stava facendo l'università e voleva, per i suoi studi, voleva modificare un kernel di Unix molto piccolo. Questo kernel si chiama Minix, è stato creato da un certo Tannenbaum, che ha rilasciato il codice, ma non era aperto, quindi c'era la possibilità di vedere il codice sorgente di questo Unix, creato appositamente per scoprirci, questo Minix, però non era chiuso comunque da un copyright, non poteva essere modificato se non sotto l'autorizzazione dello stesso Tannenbaum. Quindi Linus Torvalds quello che ha fatto è andare a scrivergli e chiedergli: posso prendere il tuo codice e modificarlo? E Tannenbaum glielo ha negato. Allora ho detto: cosa facciamo? Me lo faccio io il sistema operativo open. E così sulle BBS, insomma, che erano i gruppi di lavoro dell'epoca, ha mandato un'email informativa, ha mandato un post dove ha detto e affermava che lui aveva intenzione di creare un sistema operativo basato su Unix POSIX, quindi uno standard Unix, e se c'era qualcuno che voleva partecipare, lui sarebbe stato contento. Quindi nella sua mente c'era l'idea di iniziare un progetto, non so, così. Ma non avrebbe mai pensato che Linux sarebbe diventato quello che era oggi, quello che è oggi. Quindi nella sua mente c'era semplicemente: faccio qualcosa che mi piace perché voglio imparare, voglio sapere, voglio conoscere. Tanto bene, il Linux è però un kernel, cioè un nucleo, è esattamente quella parte di software, quel software di base che permette di sfruttare le risorse hardware per l'utente tramite altri applicativi. Quindi sostanzialmente è un software che da solo non fa niente. Quelli che fanno qualcosa sono i software applicativi, quindi le applicazioni, che già esistevano grazie al progetto GNU, quindi già ne esistevano un bel po' di applicazioni libere che facevano svariate cose, ma non esisteva invece il kernel, quindi il nucleo, il sistema operativo che dava le risorse poi in uno sfrutto a queste applicazioni. Quindi oggi chiamare Linux la distribuzione non è proprio. Il termine corretto è GNU Linux, perché Linux è il kernel e tutto intorno ci sono delle applicazioni che completano e danno quindi la possibilità di avere un sistema operativo completo di tutte le applicazioni, il completo dell'utilizzo. Quindi questo concetto, il concetto del nucleo che è il sistema operativo, e intorno una serie di applicazioni che fanno le più disparate cose e ovviamente danno la possibilità all'utente di usufruire del computer, tutto questo si chiama distribuzione. Poi ci sarà successivamente Gianmarco che parlerà esplicitamente delle distribuzioni. Quindi questo concetto è che oggi abbiamo un CD o un DVD che possiamo inserire nel computer e lì dentro già c'è tutto.
non c'è solamente Linux, ma ci sono anche tutti i software aperti, liberi, per utilizzare il computer, dalla videoscrittura, alla matematica, alla grafica, quello che vi viene in mente. E quindi nel 91 è stato rilasciato il primo kernel Linux. Nel 92 sono nate le prime distribuzioni, Debian, Slackware e intorno al 94 Red Hat. Queste sono le tre madri di tutte le 470 e oltre distribuzioni che esistono oggi basate sul kernel Linux. Come vedete, Debian è quella che ha la più grande famiglia di discendenti, tra cui questo ramo qui è quello di Ubuntu. Poi sono Slackware, Red Hat e una serie di altre distribuzioni indipendenti che comunque qualcuna è morta, qualcuna ancora sopravvive, che però generalmente sono considerate minoritarie perché hanno una minore utenza. Cos'è il software open source? Quindi vediamo adesso che cosa è effettivamente queste applicazioni. Allora, chiamarlo open source è limitativo. Open source significa sorgente aperta, quindi stiamo parlando di un programma di cui io ho le linee di codice singole e posso vederle. Il termine corretto è FOSS o FLOSS. FOSS sta per Free and Open Source Software, cioè software sorgente, aperto e libero. Nei casi in cui vedete la scritta FLOSS c'è anche free/libero, che è il termine che in inglese viene utilizzato per far capire che non è solamente free nel senso di gratis, ma è proprio anche libero, quindi è la sua più ampia espressione di libertà. Come vedete ci sono poi legati dei vari simboli, questo è il copyleft, open source initiative e così via. Quindi il software, che cos'è il software open source? È il software che riconosce la libertà dell'utente, può essere usato per ogni scopo, modificato, adattato alle proprie esigenze e condiviso. Software libero non significa non commerciale, quindi può essere anche venduto il software libero. In ogni caso l'utente ha la libertà di copiare, modificare il software e persino venderne delle copie, ovviamente mantenendo la licenza con cui è stato distribuito. Richard Stallman, abbiamo detto, nell'84 ha dato vita al progetto GNU, nell'85 ha dato invece vita alla Free Software Foundation, che è una società senza scopo di lucro che oggi vive e dà proprio sostegno a tutte le attività basate sull'open source, quindi divulga la filosofia del software libero, la appoggia, la sostiene e fa anche da fulcro dove poi si può concentrare le masse, come lo definire lo stesso Stallman, possono incontrarsi e dare vita a nuovi software. Nell'89 crea la prima GPL, la GNU GPL, che significa sostanzialmente è una licenza, GPL sta per GNU Public License, quindi è la licenza pubblica basata sulla filosofia del GNU, quindi del sistema aperti. Nell'89 la versione 1, nel 91 la versione 2, che ha avuto una vita molto molto estesa. Nel 2007 ha ritenuto opportuno riaggiornare questa versione, questa GPL, una versione 3, che comunque non è stata adottata da tutti. Oggi comunque quando si parla di open source generalmente la licenza più utilizzata in assoluto è ancora la GPL 2. A seguito di queste licenze, quindi sull'onda di questo fiorire di software aperti, di progetti aperti e così via, sono nate moltissime altre licenze, quindi non solo la GPL ma anche la LESS GPL, la GPL che dà dei permessi più ampi. Ad esempio la GPL mi permette, se io prendo un software GPL, io posso vedere il contenuto, posso guardarlo, posso modificarlo, posso utilizzarlo per i miei fini, anche ai fini commerciali, ma lo devo rilasciare esattamente così con la licenza che ho preso, quindi l'ho preso aperto, io lo devo rilasciare aperto con la stessa licenza GPL.
l'SRGPL, generalmente utilizzata per le librerie, può essere tranquillamente presa e costruita, utilizzata per fare software chiuso, quindi di cui io non distribuisco il codice sorgente, ma rilascio solamente una versione binaria, una versione eseguibile. Poi BSD, Apache, la Creative Commons diffusissima oggi, la Mint, e ce ne sono tantissime altre. Qui ho messo dei link, poi queste slide le avete a disposizione, quindi potrete tranquillamente vedere, tranquillamente andare a informarvi voi stessi. Qui sono sempre dei link messi sotto delle varie cose di cui parlo nella slide. Quindi, Free Software Foundation, il Free and Open Source Software, e Open Source Org, che è un'altra organizzazione che divulga sempre i principi del software libero. C'è un tipo che si chiama Eric Raymond, e anche lui un guru dell'informatica, che nel mondo informatico ha fatto un po' la storia. Ebbene, questo personaggio ha scritto nel 97 un libro che si chiama La cattedrale e il bazar. Adesso in questo libro lui quello che evidenzia è il tipo di sviluppo software che ha inventato Linux, ossia fino a quell'epoca, fino a quel momento tutte le software house avevano un sistema di sviluppo software, quindi di ingegnerizzazione del software, che prevedeva una persona che gestisse il project manager, che gestisse tutto il progetto e delegava parti di progetto a gruppi specifici. Queste parti di progetto poi, questi gruppi quindi creano il componente e poi viene amalgamato di tanto in tanto, quindi certi milestone insieme, per vedere poi il risultato finale, quindi degli step intermedi. Adesso questo è come funziona, o funzionava fino adesso, ma come funziona tuttora nel mondo professionale, diciamo così. Linux cosa ha fatto? Con la sua inventiva ha detto: ok, facciamo una cosa diversa, io invito qualsiasi persona a voler partecipare. Adesso questo ha significato che ogni persona, ogni sviluppatore appoggiato dalle BPS, quindi non per forza dislocato nello stesso luogo, abbia avuto la possibilità di sviluppare il codice, tranquillamente a casa, nei feudali, e poi aggiornare in un repository, quindi in un grande calderone, il software. Quindi tutte le persone, tutti gli sviluppatori avevano la possibilità di vedere in tempo reale ogni pezzetto di codice, chi lo sviluppava, come andava avanti. Quindi questo software, che pezzetto per pezzetto viene costruito mattoncino per mattoncino tutto insieme. E questo è un bazar. Quindi Eric Raymond l'ha confrontato proprio come le bancarelle di strada. Ognuno praticamente apporta un pezzo, questa confusione generale, però è una confusione apparente, perché poi effettivamente c'è il risultato assolutamente vincente, molto più invece del sistema di ingegneria del software organizzato dalle grandi case fino adesso, quello che lui ha chiamato cattedrale. Che cosa dice? Lui in questo abstract sostanzialmente ha detto queste cose: data una base grande a sufficienza di beta tester, cioè persone che possono controllare e testare un software, e co-sviluppatori, quindi persone che contemporaneamente sviluppano il software, quasi tutti i problemi verranno identificati rapidamente e la soluzione risulterà ovvia a qualcuno. Sto dicendo, sotto gli occhi di tante persone, alla fine ci sarà qualcuno che dirà: cavolo, però questo qui è sbagliato, questo qui è migliorabile, questo qui c'è un bug, e lo risolve. Infatti quello che lui ha detto, alla fine ha detto o meno formalmente, quindi per tradurre questa frase che ho detto, o meno formalmente, forniti sufficienti globi oculari, tutti i bug sono superficiali. Quindi sostanzialmente più persone hai che guardano lo stesso codice e più sarà semplice identificare il bug e quindi fissarli. E lui dice: io definisco questa la legge di Linux. Quindi ha detto: sapete, la legge di Linux, cioè Linux ha inventato un sistema, io questa legge, questo sistema di sviluppo software
lo dedico a lui. Nello Stormos invece, nel promo di un libro che è stato scritto da un certo Simon, The Hacker Ethic and the Spirit of the Information Age, cioè l'etica dell'hacker e lo spirito dell'era informatica, dell'informazione, lui ha detto queste cose. Ogni motivazione che spinge un uomo a fare qualcosa può essere classificata come sopravvivenza, vita sociale e divertimento. Come risultato, il progresso è definito come raggiungimento di una categoria più elevata, non fare qualcosa semplicemente per sopravvivere, ma una ragione sociale e anche meglio, giusto per divertimento. Infatti lui poi ha scritto un'autobiografia nel 2001 dove ha detto, dove questo libro l'ha chiamato Just for Fun, quindi an accidentally revolutionary, non so, non ricordo il nome, però l'ho messo poi dopo. Praticamente ha scritto questo libro dove lui racconta la sua vita, racconta lo sviluppo di Linux, come è successo, e lui l'ha iniziato sostanzialmente per divertimento, e questa è la cosa più importante. Che lui l'ha iniziato per divertimento. Tra le varie citazioni di Lustorba sono presa qualcuna giusto per far capire esattamente che cosa vuole intendere. Cioè, sto facendo un sistema operativo solo come hobby, non sarà grande e professionale come GNU. Per i PC 386 e 486, questo è quello che disse all'inizio, quando lui ha iniziato a sviluppare il codice Linux. Poi disse, una delle citazioni più famose, il software come il sesso è meglio quando è gratis. Questo per identificare comunque sempre il principio della libertà del software. Poi, tra le altre citazioni, la maggior parte dei buoni programmatori programmano non perché si aspettano di essere pagati o adorati dalla gente, ma perché si divertono a programmare. Come questo mi sembra logico, qualsiasi persona lo fa con passione, lo fa facendo le 3 del mattino, come me che ho fatto le slide praticamente l'ho finite questa notte, lo fa per passione, non lo fa perché è pagato. Quindi molte di queste attività e progetti partono proprio dalla motivazione, proprio dallo spirito, dalla voglia di conoscere, di vedere, di scoprire. È questo che fa l'enorme differenza. Alle persone piace l'interazione con internet e la sensazione di appartenere a un gruppo che fa qualcosa di interessante. Ecco come alcuni progetti di software sono nati. Prima dell'avvento delle imprese commerciali, ventures, Linux tendeva ad essere difficile da configurare perché la maggior parte degli sviluppatori era motivata soprattutto da ciò che interessava a loro stessi. Quindi chi sviluppava era una persona che comunque già conosceva bene il sistema, non si preoccupava di andare a farci per l'utente che non lo conosceva, creava e usava il sistema per fare qualcosa che a lui piaceva. Qui trovate le quotes dove vi ho preso, le citazioni. Questo ha un riscontro importante perché oggi Linux è aperto per tutti, perché ci sono persone, ci sono software house che l'hanno fatto, sì, hanno fatto i tool liberi. Sì, però adattati, però sotto c'è comunque un aspetto commerciale, quindi c'è uno scopo di lucro alla fine dei conti. Ma questo non significa che sia sbagliato, No, grazie, abbiamo penso un po' d'acqua. Questo non significa che sia sbagliato, perché è proprio il modello di software, il modello di business che ha dato vita, a cui ha dato vita il software open. Quindi non è sbagliato di per sé. Io faccio qualcosa, te lo do gratis, poi dopo qualcosa mi viene se ovviamente mi puoi pagare, non ti costringe nessuno. Quindi è ben diverso dal fare il software e te lo do solo se mi paghi. L'ultima citazione del Linux che metto: non mi interessa nulla del software proprietario, non è cattivo o immorale, solo non ha importanza. Io penso che l'open source può fare meglio e io voglio mettere i miei soldi dove è la mia bocca. Qui l'ho tradotto esattamente come dicono in America, cioè io sto mettendo i soldi dove lavoro
dove effettivamente mettono le mie mani per impasta, no? Quindi lavorando nell'open source, ma non è una crociata, è solo un modo migliore di lavorare insieme e generare del codice. E poi continua e dice, è migliore perché è molto più divertente e perché semplifica notevolmente la cooperazione. E poco più in là, l'open source permette alle persone di costruire su una base solida di una conoscenza pregressa. E su questo concetto io ho messo qui delle informazioni, qui dei link, che danno un po' l'idea di quello che vuole esprimere lui, cioè il code reuse, l'utilizzo del codice, il reinventing the wheel, reinventare la ruota. Non è necessario reinventare la ruota, no? Se già c'è del software che fa quella cosa lì, perfetto, io lo prendo e lo riutilizzo e lo integro nei miei programmi, perché è già testato, è già sviluppato, è già stato verificato, quindi liberato da bug, so che è stabile, perché ricominciare a rifare una cosa da zero? Prendo quella e costruisco sopra. Quindi oggi il software è libero, si basa su una struttura di mattoncini Lego, dove io prendo una cosa, ne prendo un'altra, costruisco quello che manca, lo faccio io col mio codice, da ponte per collegare con le funzionalità aggiuntive. E ugualmente questo, don't repeat yourself, sì. E poi alla fine quello che viene chiamato KISS, il keep it simple, stupid, cioè nel senso stupido. Fai le cose facili, perché le cose facili funzionano sempre, sono quelle che danno meno problemi, sono quelle che hanno delle performance migliori. Ok, 10 ragioni per cui l'open source è buono per l'azienda. Queste non sono cose che dico io, queste sono cose che io, documentazioni che ho preso, quindi ci sono anche le sorgenti delle PC World, ci sono persone che studiano queste cose, poi su internet potete trovare qualsiasi informazione libera che vi può confermare queste cose. Allora, prima di tutto sicurezza. Perché un software libero è più sicuro di un software non libero? Chi pensa che un software proprietario è più sicuro di uno libero? C'è qualcuno di voi che pensa questo? Com'è? Rovescio. Perché rovescio? C'è il microfono lì comunque, se volete radiomicrofono per chi vuole intervenire. Se volete dire la vostra, perché penso che sia costruttivo alla fine. Ma penso che se io faccio un software con il codice informato, non lancio il virus per andare a danneggiare il prodotto praticamente. Sicuramente. Quindi questo è un ottimo aspetto. Ma la maggior parte dei software, dei software liberi, quindi dei progetti open source, partono perché c'è un'esigenza. Io magari programmatore ho cercato un software che facesse una certa cosa, ma non sono soddisfatto, non ho trovato quello che cercavo, ho le capacità, mi metto a farlo. Quindi la maggior parte dei progetti partono così, da qualcuno che vuole creare qualcosa perché non ha trovato, perché non si trova bene. Qualcuno parte con l'ottica del lucro, qualcun altro no. La maggior parte non partono con l'ottica del lucro, assolutamente. Partono sicuramente con il chiudere delle esigenze personali. Quindi la sicurezza, per quello che veniva detto prima, quello che diceva Eric Raymond, cioè dammi tanti globi oculari, tanti bulbi oculari su un software e poi vedrai che i bug sono artificiali, cioè sono praticamente a livello superficiale, vengono identificati subito, velocemente. La qualità, stesso motivo, non solo per questo, ma anche perché non partecipano solamente una manciata di sviluppatori, o anche se fossero 500, perché in generale non sono 500. Progetti come Firefox, Mozilla Firefox, progetti come Evolution, Thunderbird, eccetera, cioè dietro hanno centinaia, ma anche migliaia di sviluppatori che sono lì a sviluppare ognuno un pezzettino di codice, ad apportare delle migliorie, a guardare questo codice mano a mano che viene fatto. Lui viene lasciato un pezzetto, io devo integrare quello con quell'altro pezzetto, lo guardo e verifico se effettivamente funziona. Quindi sotto gli occhi di centinaia, se non
migliaia di persone, lo stesso codice chiaramente acquista capacità, questa migliora, acquista proprio la qualità. Personal, ho messo virgolette anche se qui, se sapevo che si vedeva così il buio lo vedo tutto in bianco. La personalizzabilità, cioè quindi io prendo il codice sorgente, non fa quello che non completamente quello che vorrei io, cosa faccio? Lo prendo, lo modifico, lo faccio modificare a qualcuno, modifico questo qui perché mi serve e mi servono queste funzionalità. Quindi io prendo un software già testato, provato, bug free, quindi senza bug, lo miglioro oppure aggiungo delle funzionalità che mi servono. Di gestire dei software che mi danno la completa libertà di fare tutto, di leggerlo, di studiarlo, di guardare come funziona, di vedere se ci sono le virus, di vedere se ci sono le troie, di vedere se c'è del codice malevolo che eventualmente prende le mie informazioni e le manda da qualche parte. Quando è sotto gli occhi di tutti queste cose non possono avvenire. Per questo c'è maggiore qualità, maggiore sicurezza e così via. Non solo in questo senso, ma c'è anche la libertà dal lock-in. Il lock-in è sostanzialmente essere legati a una casa, una software house che vuole che uno standard. Io uso software, scusate oggi, io uso che è acquistato da un'azienda, quell'azienda così e io devo assecondare le sue richieste. Se domani questa azienda fa un aggiornamento e non fa pagare 3 volte tanto, io se voglio continuare a usare il mio software devo pagarlo 3 volte tanto. Se decide che lo standard, che la versione del formato deve cambiare, io mi devo adeguare. Quindi mi toccherà comprare la versione nuova perché la versione vecchia, questo si chiama lock-in, quindi lasciare bloccare. E questo purtroppo è una realtà che viviamo tutti, ma molte persone non si rendono ovviamente conto. Non si rendono conto solamente che significa devo togliere quindi libertà, la flessibilità di gestire delle macchine che non diventano obsolete in una mezzo, perché c'è un software che viene aggiornato, il sistema operativo che chiede più risorse e il mio computer dopo 3 anni è morto e quindi devo prendere un altro, comprare altro hardware, comprare un altro nuovo sistema operativo per rimanere ai tempi con quello che loro mi dicono. No, io ho la possibilità di gestire tranquillamente un software e dell'hardware che funziona perfettamente. Mettete Linux su un Pentium 4, rinasce completamente. Interoperabilità. Quando io ho degli standard che sono comuni a tutto il mondo, ad esempio l'Open Document Test, che è questo qui, quello di LibreOffice, io ho la possibilità di essere sicuro che questo standard rimarrà tale. E se eventualmente fossero dei cambiamenti, sono cambiamenti qualitativi, non sono cambiamenti con dietro uno scopo diverso da quello che può essere qualitativo o di sicurezza. Revisionabilità, io ho il software, lo posso guardare, revisionare e verificare quello che c'è dentro. Opzioni di supporto, in generale il software open è free, cioè è gratis, è libero, lo prendo senza nessun pagamento, però qui dietro sono nate la New Business Economy, che è quella sostanzialmente di ti do il prodotto gratis, poi bisogna un supporto da chi fai. E questo è un problema che molte persone se io ho un problema con questo software, vado alla casa madre, ma se io prendo un software gratuito, quanto è buono? Meno 5 minuti. Impossibile. E da che vado? E quindi ci sono sempre più software house che basano la loro sopravvivenza sul supporto. Quindi do il prodotto gratis, il supporto e lo do a pagamento. Se hai bisogno te lo do. E poiché loro vivono di questo, sono sicuramente, questo è il 99% dei casi, più efficienti, più veloci, più rapidi delle controparti a pagamento. Il costo ovviamente gratuito, e poi la possibilità di provarlo prima di acquistarlo. Acquistarlo tra virgolette, Linux non si acquista, si prende, lo installa, però la possibilità di provarlo. Anche con le distribuzioni live, inserisci il CD, parte, non devi installarlo, vedi com'è, vedi se può funzionare per le tue uscite. Una nota sul costo, non è solamente il costo della licenza che viene a incidere spesso,
ma c'è il costo legato per esempio dell'antivirus, che lo deve prendere per forza, c'è il costo legato agli aggiornamenti, c'è il costo legato al fatto che l'hardware diventa obsoleto prima e quindi devi comprare il nuovo hardware. Ci sono una serie di costi aggiuntivi che sono nascosti. Il fatto che il sistema è stabile, per cui ti tocca chiamare qualcuno che lo deve aggiustare e sistemare saltuariamente. Linux è messo lì e funziona senza problemi. Ok, perché il successo di Linux? Devo accelerare? Sì. Ok, quello di Linux è stabile, è maturo, usato e testato quotidianamente da milioni di utenti, piccolo e leggero in Python, è proprio minuscolo, non è affatto pesante, è veloce, fa quello che deve fare e lo fa bene, in maniera senza frottoli, come altri sistemi operativi, completamente personalizzabile, perché è libero, versatile, gira su qualsiasi piattaforma, su qualsiasi tipo di processore. Devo svegliare qui perché vedo le persone hanno che dà fastidio. Completamente versatile, gira su qualsiasi piattaforma, con qualsiasi microprocessore, praticamente. Quotidianamente aggiornato e migliorato. Ci sono persone che lavorano sul kernel, pagate anche, sovvenzionate da sviluppatori di IBM, sviluppatori di Oracle, sviluppatori di Exasol Solaris, che è Oracle, sviluppatori di HP, Dell, Novell, cioè le grandi case, le più grandi case oggi supportano Linux e contribuiscono al suo sviluppo e al suo miglioramento. Sviluppato secondo gli standard Unix POSIX, quindi Linux ha la stessa funzionalità di AX. So che i comandi sono gli stessi, so che io posso andare a utilizzare comandi che hanno le stesse caratteristiche, posso tranquillamente prendere Linux, togliere BMAX, ricompilare, perché chiaramente è un kernel diverso, ricompilare il mio software e ce l'ho funzionante perfettamente, esattamente come prima. Gestisce praticamente qualsiasi periferico hardware. Oggi è difficile trovare un hardware che non sia supportato, perché quello che non è supportato c'è lo smanettone, tra virgolette, il termine che non mi piace assolutamente, però diciamo che c'è la persona che ha le capacità, che ha preso e si è costruito, si è scritto il device per quella periferica ed è stato integrato nel kernel Linux, per cui voi installate Linux, attaccate la webcam, attaccate qualsiasi altra cosa, qualsiasi pianeta, non c'è bisogno di fare installazione la vede. Ad oggi esistono oltre 400 distribuzioni orientate a qualsiasi tipo di utilizzo, che possa essere la grafica, l'educazione, per i bambini, navigare sicuri, distribuzioni orientate alla multimedialità, all'audio e così via. La diffusione di Linux. Oggi, anche se voi non ve ne rendete conto, state sicuramente utilizzando Linux, anche se pensate che non l'ho mai fatto. Linux lo trovate dappertutto. Cellulari, smartphone, tablet, e questo penso sia abbastanza saputo. Modem e router, quelli che avete a casa, dentro, il 99% hanno un kernel Linux. Lettori DVD, quelli che avete sotto il televisore di casa vostra. Frigoriferi, forni a microonde, le sveglie, gli orologi, condizionatori, le macchine fotografiche, le macchinette del caffè, dove andate a prendere il caffè tutti i giorni. Quelle hanno dentro Linux. Ok, qui ho fatto una rapida piccola tabella, insomma, quella tabella che adesso è un po' quelli che possono essere i programmi per l'ufficio e della grafica che vengono utilizzati quotidianamente. Quindi per la videoscrittura il pacchetto, solo che poi piattaforma Windows di riferimento, è l'Office, Microsoft Office. In genere Linux abbiamo LibreOffice, che è l'evoluzione dell'OpenOffice. Browser internet, qui c'è Explorer, Mozilla Firefox, Chrome, Opera, ce ne sono tanti altri. Ho messo un asterisco qui sotto per farvi capire che sono disponibili non solo per Linux, ma sono disponibili anche per le altre piattaforme, quindi quei software lì li potete tranquillamente iniziare a utilizzare già adesso sul vostro Mac o sul vostro computer Windows. Due asterischi invece per i software che sono gratuiti ma che non sono open, quindi non viene rilasciato il codice sorgente. Client di posta elettronica Outlook, di qui abbiamo Evolution e Mozilla Thunderbird, la grafica raster, quindi quella Pigma, Adobe Photoshop, PowerPoint, di qua abbiamo The GIMP, Krita, basato su KDE e così via.
grafica vettoriale, Adobe Illustrator da una parte, Corel Draw, dall'altra abbiamo Inkscape e ce ne sono svariati altri, ho messo sostanzialmente quelli che sono più significativi. CAD 2D, Autodesk, AutoCAD, e qui abbiamo il QCAD, FreeCAD, DarkSide, il CAD 3D, c'è Maya, bene, oppure l'AutoCAD 3D, bene, di qua abbiamo Blender, PRL CAD, RCAD, FreeCAD, informatici ce ne sono tanti altri. Devo dirvi che sicuramente non sono, magari, ecco, che so, prendo PRL CAD, probabilmente non è all'altezza di AutoCAD in tutte le sue funzionalità. Non è maturo come AutoCAD che è sviluppato da 20 anni, perché è nato molto più recentemente, ma piano piano queste fanno passi avanti, stabilità, quindi comunque considerate che sono software maturi. Considerate anche che software come AutoCAD generalmente è difficilmente utilizzato da più del 20%, 25%, 30%, quindi gli altri software hanno le stesse funzionalità che voi utilizzate in software come AutoCAD. Qui invece ho fatto una tabella per quelle che sono forse più orientate per le aziende, la gestionale, gestione dell'azienda, vedete voi sulle slide scaricandolo, lavoro cooperativo più persone, Zimpra, Office, gestione di relazioni con i clienti per le aziende, quindi i CRM, i portali documentali per la gestione dei documenti, al fresco non più conosciuti, project management, project deadline, l'e-commerce, Magento, PrestaShop, OpenCard, ZenCard, ce ne sono tantissime altre. Software di backup come Buffer, Backup PC, anche via rete, tra l'altro, virtualizzazione, utilità e così via. C'è solamente l'imbarazzo della scelta. Considerate che io utilizzo Debian pura, Debian mi dà a disposizione 29.076 pacchetti installabili. Io ho la possibilità di fare una cerca su 29.000 pacchetti e non sono tutti i pacchetti disponibili. L'ultimo accenno, nuovi modelli di business introdotti dall'open source. Allora io per questo ho fatto, sarebbe un argomento ampissimo, io ho semplicemente riportato dei testimonials, cioè delle persone, delle società che hanno creato il loro impero, la loro fortuna, il loro business sull'open source, a partire da Google, proseguendo con un punto. Sono software house che hanno preso il software Linux, hanno utilizzato software open, ci hanno messo le mani, le hanno sviluppate, hanno apportato chiaramente il loro personale contributo e di questo loro l'hanno messo i propri servizi a disposizione dell'utente finale, quindi della comunità a livello globale, e in cambio loro guadagnano, per esempio dando il sistema cloud, affittando domini e spazi su internet, quindi la pubblicità per esempio, no? Nagios è un esempio, Nagios e Mosaico sono due esempi di software italiani. Nagios è il punto di riferimento del raggio dei sistemi in assoluto a livello mondiale. Nagios è stato sviluppato da un italiano, è un software open. Adesso a fianco alla parte aperta hanno creato anche due altri componenti a pagamento per Mosaico. Mosaico è stato creato da una software house italiana che credeva già da 10 anni, che credeva sempre creduto nell'open source, quindi ha creato questo software, l'ha rilasciato il Mosaico per la loro contabilità, perché è un gestionale, per la loro contabilità hanno pagato una volta uno per applicare la funzionalità, quindi hanno preso i soldi, hanno sviluppato con questi soldi la funzionalità, l'hanno rilasciata a tutti. È arrivato qualcun altro, ha fatto la stessa cosa, quindi un software che migliora per il beneficio di tutti e ognuno in alto viene, io ho bisogno di questa funzionalità, ti pago, me la fai continuando a utilizzare il loro Mosaico. In Italia ci sono molte realtà, a partire da Bolzano che ha sostituito tutti quanti i software a pagamento nelle scuole, e vi consiglio di andare qui proprio elenco casi alla traduzione Floss, perché dentro ci sono delle citazioni proprio dei personaggi, per esempio di Bolzano, e spiega esattamente i motivi per cui sono passati definitivamente e completamente all'open source. A Bolzano, Firenze, Roma, in Umbria dal 2006 è stato detto che tutte le realtà della pubblica amministrazione devono usare documentazione aperta, basata quindi su ODT,
L'Istat, che dal 2004 ha iniziato la migrazione di tutti i sistemi e alla fine del 2009, leggete sempre qui in questo link, e dice esattamente quanti soldi hanno risparmiato facendo questa migrazione, le motivazioni che l'hanno portato a fare questa migrazione e così via, che sono tra l'altro motivazioni chiave. Ok, conclusioni. Molto rapidamente, Linux, GNU Linux è per tutti, offre molti vantaggi immediati, la migrazione è possibile nel 90% dei casi, quando non è possibile, quando ci sono dei software specifici che voi generalmente, a cui siete molto legati, che senza quel software non potete lavorare. Però io vi dico, date un'occhiata nel mondo open, perché ci sono sicuramente delle alternative molto valide che possono comunque soppiantare il vostro software a pagamento. È la scelta ottimale per i server, ma va benissimo anche per i desktop. E infine, per i casi disperati, Windows e GNU Linux possono coesistere con la stessa macchina, possono essere installati contemporaneamente, lanciando una volta uno, una volta l'altro in funzione delle esigenze, o altrimenti si può sfruttare la virtualizzazione per lanciare un sistema dentro l'altro. Quindi utilizzare Linux, se ho necessità, apro una mia macchina virtuale con Windows, la utilizzo fino a che non ho necessità, poi prendo e chiudo e continuo ad utilizzare il mio Linux che sta sotto. Andate a vedere questo per curiosità, it-windows7since.org. È un sito che ha realizzato la Free Software Foundation per mettere in guardia da tutte le problematiche che Microsoft, quindi Microsoft come gli altri case di software, creano, quei vincoli che creano sugli utenti. Ok, non so se ci sono domande. Spero di essere stato sufficientemente chiaro. Io comunque mi trovo qui, se avete domande o volete discutere qualcosa, non c'è problema. Oppure potete